Maria dice a tutti la parola del Vangelo. Il cardinale Angelo Bagnasco questa mattina a Rapallo per le feste mariane, la celebrazione nel 900° anno di dedicazione della Basilica. Il Vescovo ha affidato alla Madonna dell'Orto i frutti del tavolo sinodale di giugno. Monsignor Tanasini ha invitato a vivere il Vangelo nella quotidianità, superando campanilismi, personalismi e gelosie. Un esempio di carità vissuta nel quotidiano, letto in cattedrale a Chiavari il decreto con il quale il Papa riconosce la venerabilità di padre Enrico Mauri, grande emozione per le oblate di Sestri Levante. Le arie più famose del Barbiere di Siviglia nel concerto Omaggio a Rossini dell'Orchestra Chiavari Classica, l'evento proposto in occasione della festa patronale. Consegnate le bandiere blu ai balneari di Lavagna, 30 le realtà che hanno ricevuto il vessillo dei commissari, inaugurato ufficialmente anche lo sportello yacht attivo dal 1° giugno. Buongiorno a tutti e bentornati al TG13. Proseguono in diocesi le feste mariane. Andiamo subito a Rapallo, dove questa mattina per Nostra Signora di Montallegro ha celebrato messa in basilica il cardinale Angelo Bagnasco. Il pontificale è stato concelebrato dai sacerdoti originari di Rapallo. Di tutto questo ci riferisce Don Luca Sardella, al quale va la linea. Grazie Maurizio, prendiamo la linea da Rapallo, buongiorno a tutti, terzo giorno di feste in onore di Nostra Signora di Montallegro, qui a Rapallo, questa mattina in Basilica la celebrazione eucaristica presieduta dall'Arcivescovo di Genova, il cardinale Angelo Bagnasco, e concelebrata da diversi sacerdoti della città e del vicariato. Nell'omelia il cardinale ha sottolineato lo stretto legame tra Maria e questa terra. Maria dice ancora una volta a tutti la parola del Vangelo, ma ascoltiamo le sue parole. Maria ha scelto di instaurare un legame con questa terra. Che cosa può voler dire questo segno in un tempo come il nostro in cui si esalta l'assenza di legami? Tanto dobbiamo ricordare che la Liguria è una terra forte, una regione dove le popolazioni hanno vissuto soprattutto un tempo con molta fatica, con molto sacrificio, perché erano schiacciate da una parte alle spalle dai monti e dall'altra dal mare. Quindi hanno dovuto conquistare la poca terra per coltivare quelle poche cose che potevano nascere e dall'altra parte orizzonti lontani e quindi il commercio, avventura e via discorrendo. Quindi una vita dura, dove i legami, sappiamo che la vita dura, sono favoriti perché ci si deve aiutare gli uni gli altri. La Madonna appare nella storia tante volte nella nostra terra benedetta dalla Santa Vergine, in cui in modo particolare la Madonna di Montallegro, e ci richiama proprio alla necessità di non perdere questo stile di solidarietà, di benevolenza vicendevole, non perderla tra di noi. Ma per non perderla tra di noi ci ricorda che dobbiamo non perderla con Dio, che è il fondamento di ogni legame positivo, perché è l'amore. Quindi un duplice richiamo, quello della Santa Vergine. Maria appare a Montallegro oltre 460 anni fa, la Basilica di Rapallo viene dedicata 900 anni fa. Potremmo dire è un anno di grandi ricordi, ma che cosa significa riandare con la memoria a questa lunga storia? Maria risplende, non soltanto abbraccia con la sua maternità questa nostra Chiesa, ma anche ci ricorda che la bellezza della Chiesa che lei rappresenta deve essere amata da tutti quanti noi e ognuno di noi deve rendere la Chiesa il volto di Gesù più bello, più splendente. Questa sera alle ore 21 si snoderà la processione con l'Arca Argentea della Madonna partendo dalla Basilica. La processione toccherà diverse strade della città di Rapallo. Il percorso, come noto, quest'anno subirà una modifica in ragione dei lavori sul lungomare. Si transiterà per Corso Assereto, via Milite Ignoto, davanti al castello la tradizionale sparata dei ragazzi, l'incendio del castello e il ritorno in Basilica. La processione sarà presieduta dall'arciprete Don Stefano Curotto. L'avvio, come detto, alle ore 21. Da Rapallo è tutto, la linea può tornare allo studio. Bene, grazie. Noi proseguiamo con Chiavari. Superare campanilismi, personalismi e gelosie. È l'appello per una vita di fede più autentica, ripetuto dal Vescovo al Pontificale, presieduto in cattedrale. Ma non solo, Monsignor Tanasini ha affidato all'amore materno di Maria il desiderio di una comunità diocesana che non si lasci colpire soltanto dai gesti esteriori della fede. Il servizio. I frutti del lavoro sinodale svolto in diocesi ora sono da attuare.
Il vescovo affida a Maria le linee guida emerse dal confronto tra i tavoli. Lo aveva promesso nei giorni scorsi, lo ha fatto durante il pontificale. Monsignor Tanasini chiede alla Vergine di svuotare le comunità dal torpore della fede e di alimentare il desiderio di un rapporto più vivo con Dio. C'è proprio bisogno che la nostra vita quotidiana non si svuoti della presenza di Dio, del riferimento a Lui, e non sia invece la terra del compromesso tra il modo di pensare del mondo e la logica del Vangelo. C'è proprio bisogno che i gesti più sacri, mi riferisco prima di tutto ai sacramenti, non diventino gesti esteriori, anche solenni se volete, per le emozioni di un momento, compiuti solo perché richiesti dalla tradizione, però tutto slegati dal contesto della vita. Maria, prosegue il vescovo, è donna della quotidianità, di qui l'esortazione a vivere la vita di tutti i giorni come palestra di santità, e cita due esempi della nostra chiesa locale, padre Enrico Mauri e donna Ando Negri, che vissero la carità nel quotidiano, due fari a cui guardare lungo il cammino verso quel rinnovamento spirituale richiamato dall'Assemblea Sinodale e quel desiderio di collaborazione fraterna tra le persone di cui oggi la diocesi ha bisogno. Ma io ritorno alle linee pastorali che stiamo affidando a Maria. Un impegno fondamentale che essi richiedono è quello di rinsaldare la comunione tra le persone e tra le varie realtà della diocesi, superando personalismi, conflitti, pregiudizi e giudizi, gelosie, ma anche campanilismi, rivendicazioni, isolamenti, individualismi. Al termine del pontificale in cattedrale è stato letto il decreto con il quale il Papa ha riconosciuto le virtù eroiche di padre Enrico Mauri, il fondatore delle Oblate di Cristo Re. La venerabilità del sacerdote rappresenta un primo traguardo per il processo di beatificazione avviato in diocesi. Sicuramente un esempio ancora valido per tante persone. Sentiamo. Che emozione per le Oblate di Sestri Levante ascoltare il decreto con il quale il Papa riconosce le virtù eroiche del fondatore, padre Enrico Mauri, poco prima citato dal Vescovo come esempio di carità vissuta nel quotidiano. Padre Mauri, di cui quest'anno ricorre il 110° anniversario di ordinazione sacerdotale, ebbe almeno 3 intuizioni: il Vangelo vissuto nelle relazioni, il matrimonio come luogo che esprime la bellezza dell'amore di Gesù e la donna chiamata a vivere la consacrazione a livello virginale, vedovile e coniugale. Una santità della porta accanto, la sua, un carisma a cui tutti oggi possono attingere. La santità è possibile essere santi non facendo cose straordinarie ma vivendo l'ordinario nella bellezza e nella relazione fraterna. La notizia della venerabilità di padre Enrico Mauri risale ormai allo scorso maggio. Il Vescovo si era riservato di attendere l'ufficialità del decreto e ha condiviso il messaggio nella prima grande occasione pubblica. Sono circa 20 anni che abbiamo avviato il processo diocesano per la canonizzazione. Però l'attesa forse è cominciata subito dopo la morte del padre, perché noi che gli siamo stati più vicini abbiamo percepito questa dimensione di santità quotidiana nella sua vita. A Sestri Levante c'è l'opera Madonnina del Grappa, voluta da padre Enrico Mauri come luogo di incontro tra le persone e di formazione ad un laicato consapevole. Quello che dobbiamo riscoprire sempre più a fondo è che dà vita ad ogni azione è la profondità della intenzione della comunione con Cristo, della vita di Dio che passa attraverso l'azione nostra, altrimenti ogni eroismo sarebbe uno sforzo umano. In cattedrale, emozionate, c'erano anche le Oblate del Ruanda, la terra africana dove l'opera di padre Mauri è giunta anni fa per portare speranza alle vedove di guerra. Ho letto i suoi scritti, ho visto gli esempi delle oblate anziane che viviamo insieme. Tutto questo mi hanno fatto crescere la mia chiamata. Vediamo gli altri appuntamenti della giornata per Chiavari. Alle ore 18 in cattedrale il pontificale presieduto da Monsignor Gero Marino, vescovo di Savona Noli. Alle ore 21 la processione per le vie della città. Entrambi questi momenti saranno in diretta sul canale 15 di Telepace. E vediamo anche alle iniziative collaterali in occasione della festa patronale di Nostra Signora dell'Orto. Ieri sera si è tenuto il concerto Omaggio a Rossini nel 150° anniversario della morte, eseguito dall'orchestra Chiavari Classica. È stata proposta una selezione tratta dal Barbiere di Siviglia, ma non solo. Sentiamo. Largo per tutto nella città, largo. La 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 la. Presto bottega che l'albe già presto.
la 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 la. Abbiamo ricordato anche a Chiavari 150 anni di Rossini quest'anno. Esatto. Io con gran piacere ritorno a Chiavari proprio per il Barbiere di Siviglia e ricordiamo questi 150 anni di Rossini in questa veste di Don Bartolo, in uno dei ruoli più classici dell'opera rossiniana, l'opera buffa rossiniana, nella quale Bartolo è il personaggio, diciamo, forse con Don Magnifico nella Cenerentola più significativo in questi particolari ruoli, questa particolare vocalità del basso buffo. Ecco. Come si è trovato? Beh, Chiavari è una città bellissima, io mi trovo sempre benissimo, lavoro con tutta questa associazione, questa organizzazione benissimo, e quindi quando si lavora in sintonia, in amicizia soprattutto, perché se non c'è questa sintonia tra noi colleghi e direttore d'orchestra. Sempre una certa atmosfera si crea ogni anno su questa piazza. È una piazza bellissima, è già qualche anno che abbiamo l'onore di fare concerto su questa piazza, ringraziamo tutte le persone appunto che la diocesi che ce lo permette e il comune di Chiavari permette. C'è un'atmosfera particolare, direi unica come partecipazione di pubblico e come grandiosità della piazza. Siamo alla cronaca, weekend di intensa attività, quella dei finanzieri della brigata della Guardia di Finanza di Riva Trigoso, che dal tardo pomeriggio di sabato hanno effettuato numerosi controlli antidroga con l'ausilio di unità cinofile sia nella zona della stazione ferroviaria di Sestri Levante che lungo le principali vie d'accesso della città. 4 persone sono state sorprese in possesso di stupefacenti per uso personale e sono state segnalate alla prefettura. Sono stati sequestrati poi circa 20 grammi di droga suddivisi tra hashish e marijuana, occultati tra gli oggetti personali. Domenica invece alcune pattuglie in uniforme hanno battuto per l'intera giornata il lungomare e le spiagge sestresi al fine di contrastare la vendita di merce contraffatta. Primo bilancio positivo per il nuovo servizio di informazioni turistiche del comune di Lavagna. Aperto dal 1 giugno, ha gestito le richieste di 531 italiani, 53 inglesi e decine di turisti tedeschi, francesi, olandesi, russi e spagnoli. Questa mattina lo sportello, aperto già da un mese, è stato inaugurato ufficialmente dai commissari di Lavagna che in precedenza hanno consegnato le bandiere blu ai balneari del comune. Il servizio di gruppo per i titolari degli stabilimenti balneari di Lavagna che questa mattina dalle mani del commissario prefettizio hanno ricevuto in consegna la bandiera blu. 30 le realtà lavagnesi che potranno far sventolare il vessillo, sinonimo di qualità dei servizi e dell'ambiente marino. Un riconoscimento che la cittadina del Tigullio può vantare da 26 anni a questa parte. Lavagna è da 26 anni che ha questo riconoscimento della bandiera blu, e questo non solo grazie all'attività che viene svolta dagli uffici, ma grazie anche alla collaborazione che abbiamo con i titolari degli stabilimenti balneari, a tutto il complesso, perché il riconoscimento viene dato se uno ha dei requisiti, e Lavagna ha 26 anni a questi requisiti, quindi siamo contenti. Appuntamento molto importante perché il riconoscimento a Lavagna del mare pulito, dei servizi, è da anni che viene dato questo riconoscimento al comune di Lavagna per le politiche ecologiche e di rispetto dell'ambiente marino che ci sono state negli anni. Un importante veicolo anche di promozione turistica del territorio, ce n'è bisogno? Sì, ce n'è bisogno perché Lavagna sta vivendo un momento particolare, sappiamo dei problemi del comune che ha in questo momento da un paio d'anni, e quindi è un punto di partenza. Il mare pulito, il mare blu è un veicolo di attrazione per i turisti ed è la base per partire con la stagione. Ecco. In questo momento abbiamo un turismo di fine settimana, cosiddetto mordi e fuggi. Tanto turismo al sabato e alla domenica, in settimana fa fatica ancora a decollare.
Al termine della cerimonia di consegna delle bandiere blu si è inaugurato ufficialmente, anche se già operativo dal 1° giugno, il nuovo ufficio di informazioni e accoglienza turistica cittadino, il cui servizio è stato potenziato grazie alla collaborazione con il Consorzio Centro Storico di Lavagna e il Consorzio Servizio Marittimo del Tigullio. Lo sportello resterà aperto tutti i giorni fino al 31 ottobre. Gli sportelli dell'Agenzia delle Entrate di Chiavari sono aperti da oggi nei locali di Corso De Michel all'interno della struttura che, come sapete, doveva ospitare il nuovo Palazzo di Giustizia. Vedete le immagini? Tuttavia non potranno essere pienamente operativi, comunica l'Agenzia delle Entrate, per la mancata attivazione da parte del gestore telefonico delle linee di collegamento della rete dell'ufficio territoriale con l'anagrafe tributaria. Sono in corso i lavori per raggiungere la piena operatività delle linee. Ora la rassegna stampa, poi ci ritroviamo con gli ultimi aggiornamenti. Prima pagina di Avvenire, un colpo all'azzardo e un freno al precariato. Il Consiglio dei Ministri vara il decreto dignità, previsto divieto di pubblicità per il gioco, ma salvi i contratti già avviati e la Lotteria Italia. Sul lavoro Di Maio, contratti a termine con limite di 2 anni. Salgono intanto gli occupati, lite governo Renzi, il miglior dato dal 2008. La terra dei fuochi continua a bruciare, nuovo rogo, più poteri al Ministro dell'Ambiente. E poi gli esteri, Berlino compromesso sui respingimenti, in Libia 218 dispersi, intesa in Germania, presto centri di transito per i migranti. Nelle pagine interne la bella notizia, molto deboli e denutriti ma sono tutti vivi, i ragazzi intrappolati, individuati in un punto asciutto della grotta lente per il fango, le operazioni di recupero. Il fatto in Thailandia, 12 calciatori e il loro allenatore si ritrovano su un colzone rialzato, da 10 giorni erano intrappolati e si muovevano le ricerche per trovarli. Passiamo al secolo XIX, licenziare costerà più caro, multe per chi delocalizza, il decreto dignità stretta sul lavoro precario, Di Maio, iniziamo a smantellare il Job Act, il Consiglio dei Ministri, Salvini assente. In foto, migranti, muro per tutti in Francia, code chilometriche al confine, il governo, siamo oltre i limiti. Foggia a salvo, Entella in C, Gozzi dice una porcheria, ma intanto il patron annuncia il ricorso in appello. Nel Levante, ladri nella Basilica, rubate le offerte, spariscono 7.000 euro, le feste di luglio a Rapallo, il risvolto di cronaca, il furto nella notte, i soldi raccolti tra i parrocchiani erano in un mobile della sacrestia, l'amarezza del parroco Don Curotto, sono avvilito e non siamo assicurati. E panegirico show con lieve malore per una ragazzina, ieri le sparate sul lungomare. In cammino per 13 ore da Chiavari a Santo Stefano d'Aveto, 4 corridori sono partiti alle 20 di sabato dalla Foce dell'Entella, sono arrivati alle 9, la sfida di Giuliano Canepa, Giuseppe Cogozzo, Marco Cella e Jacopo Raffo. Subito in redazione per gli aggiornamenti, dove è pronto Andrea Capitani. A te Andrea. Grazie Maurizio, buongiorno a tutti. Un aggiornamento di cronaca: uno straniero di 52 anni è stato trovato in possesso di 9 orologi contraffatti di note marche per un valore complessivo di 2.000 euro che erano nascosti dentro il suo zaino. Il fatto è emerso nel corso di una perquisizione effettuata dai carabinieri a Recco. L'uomo nulla facente con precedenti, peraltro già colpito da un provvedimento di divieto di ritorno nel comune proprio di Recco per 3 anni, è stato denunciato dai militari dell'Arma. È tutta, Tereni. Parte domani, 4 luglio, la chiusura al traffico pomeridiano di via Raggio a Chiavari nel tratto a levante di via delle Vecchie Mura e via Ravaschieri. L'ordinanza sarà in vigore fino al 31 di agosto, dalle 18 fino alle 2 di mattina del giorno successivo. Potranno transitare solamente le biciclette e i residenti. In occasione del mercatino dell'antiquariato la chiusura sarà posticipata alle 18:30. Ricordiamo il taglio del nastro nel quartiere della Lavagnina, Sesti Levante, per la nuova sede operativa della Croce Rossa Italiana. Un presidio non soltanto sanitario ma anche sociale per il quartiere, è il commento del consigliere regionale Claudio Muzio, che ha partecipato in rappresentanza della Regione all'inaugurazione dei nuovi locali. Era l'ultima notizia del nostro telegiornale. Vi ricordo alle 18 la diretta dalla cattedrale con il pontificale del vescovo di Savona Noli, Monsignor Gero Marino, e poi il telegiornale alle 19:15. Grazie per averci seguito, buon proseguimento di giornata.